no facciamo qua mi sa stasera si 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 eh non lo so fate venire ancora la donna d'ora se li pagate eh eh già Andrea devi andare contro eh eh lo sai buono Fabio guarda eh chiudi chiudi Fabio chiudi eh bravissimo ancora eh vecchia nostra dai bravi ragazzi bravi dai farsi vedere si che buona si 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 brava ragazzi grazie ragazzi dai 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 Allora, l'arriva tutta è tua. Non so se poi tutto è rimasto. Si tengono la buona in vacanza. Chi era sta passando? Corcia! Non c'è la palla? Fabio! Andrì, andate su sta palla! Vieni a prendertela sta palla! Ci chiudiamola! Giochiamo, ragazzi! Ma che è nostra, ma che corne è! Va bene, va bene! Non l'ho visto, pensavo fosse la palla! Mi capito? Allora, loro poi fanno il miscuo e la palla! Sì, sì! Sare un po' sulla palla! Sare un po' sulla città! Sare un po'. Poi c'avevi con gli originati di questa pazzesca! Vai lungo, vai lungo, vai! Vabbè siete uno contro uno, eh! Sì, via, via! Sì, svolta Roby, svolta Roby! Oh! Roby! Vai lì! Ottimo, Gigi! Sì, fai lì! Sì, fai lì! Oh, Gigi! Sì, fai lì! Sì, Gigi! Ehi, lascia venire! Sì, vieni! Ma se ne va? Ma sai che non l'aveva anche il distratto, cazzo? Da un calcio d'angolo... Vai, vai, faccio! Buona Luca! Dai, Gigi! Sì, Gigi! Puntalo, puntalo! Oh, bravo, Roby! Bravo, bravo! Sta salvando il portiere... Sta facendo uno, cazzo! Dai, Gigi! Mettelo giù, Andrea! Andrea! È giusto, è giusto! Giusto, giusto, Andrea, dai! Roby, cacciala a te, Roby! Lasciala lì, Frenkie! Lasciala lì, vieni in mezzo! Bravo, Andrea! Bravo! Vai, vai da su, provala! Sì, ma raga! Ma lo potete farci... andiamo qua giù pallone ma metti la giusta cazzo di palla dai lì accorcia la palla prova adesso prova nel l'uomo dai lì dai lì cazzo Roby a parte si sposta siamo a scendi buon Andre questo è di Dani bravi Andre sta chiamando dietro faccio solo l'uomo qua tre giù pallone dai dai raga sveglia sveglia raga goccia dai dai bravo Inizia Andrea e entra, io credo, non lo so, Mauri, non lo so, ma guarda là, ma guarda Oh, largo uno! Dai contro! Fatta! Dai dietro! Robi, allora! Falla correre, falla correre! Va bene, bravi, bravi, bravi! Superiamo! Dai, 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 dai! Digio! Sì, digio, sì, digio! Sì, digio, sì, digio! No, no, no! Non ci c'è ancora lì! Sì! Dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Vada che, dai! L'arri vista, guarda qui! Dai, dai dai! dai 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 guarda, guarda Max dai ragazzi guardiamo un po' dai 10 minuti dai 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 bravo Max bravo Max andiamo a prendere la palla dai ragazzi ma dobbiamo segnare stiamo lì fatti vedere vieni dietro ancora dai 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 che buona dai Gigi parti parti prova dai vai Andri dai incontro uno vicino incontro incontro fatti la dare Lello si dai no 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 fattelo fattelo dai di là di là no ma noi mettono in mezzo dai cominciamo su sta palla dai largo uno largo uno Fabio ma è qui in mezzo Adri Adri ci chiudiamo dai dai guarda Vai Fabioli! Tieni la palla, paralo! C'è! Bravo Roby! Dai! Bello, buono! Sono biondo! Ancora! Ancora! Lo dobbiamo! Sta largo! Dai! Partisi! Parti! Tieni la palla! Gigi tienila! Vai Andrea! Vai bene! Vai bene! Vai bene! Gigi! Bravo portiere! 12 ore! Un tiro e un gol! Prima e adesso! Quanto mancherà? Guarda! Guarda te! Dai! Dai contro! Solo! Solo! Andiamo! Tranquilli adesso! Guarda Angelo eh! Sì sì! Che perdiamo un po' di tempo! Guarda! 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 Ma se sono a fianco io, come fai a scegliere? Guarda l'altro palo! Guarda! Guardala! Travissimo Mauri! Vai, va bene così! Giochiamola, giochiamola! Così non va bene, la dobbiamo tenere questa palla! Prendiamo l'uomo! Perché Fabio? Facevi entrare Angelo se ce la fai? Esci, esci! Giochiamola, ripaglia! Giochiamola! Giochiamola! Vai lui aiutando! Dai raga, veloci raga! Andre! Non finisce più! Scappiamo ragazzi! Eh, rapio, passati! No, no! Eh, mano! Bravo! Tienila là, Andrea! Tienila, tienila! Tranquillo! Vai, va bene! La misura è finita! Giondo, accorcia! Tieniamoli qua, non andiamo! Tieniamoli qua! Palla arrivare, Andrea! Dai, dai! L'ha fischiato! Gioca! Vai, via! Vai in fondo, Andre! Vai in fondo uno che va in fondo! Vai! Tieni, Roby! Tieni, Roby! Fatti far fallo! Sì, ehi! Vai via, Roby! Vai via, Roby! Vai via, teniamo! Non andiamo tutti, eh! Non andiamo tutti! Non andiamo tutti! Cosa è Fabio? Mauri, Mauri! C'è stato il biondo! Stringi, Mauri! Cosa è Fabio? Cosa è Fabio? Adesso la distanza, grazie! Provala, provala, Roby! Svello, provala! Finita, arbitro! Vai su, vai su! Tieno, tieno! Torniamo! Torna, Andre! Torna qua! Mauri! L'uomo è dietro! Grande, Andre! Via, via! Sì! Finita, arbitro! Senato! Mi non abbiamo capito che ci stanno No, farà seriamente.